Vieni con me a scoprire Torricella Peligna, comune di circa 1200 abitanti in provincia di Chieti in Abruzzo. Andiamo a vedere se è un bel posto dove vivere. Non facciamo itinerari turistici, balletti da TikTok o immagini da Instagram. Analizziamo in modo oggettivo decine di parametri per capire la reale vivibilità dei piccoli comuni italiani. In questo video vedrai il territorio di Torricella Peligna, le storie di alcuni protagonisti del luogo e il punteggio ottenuto da questo comune. Ti ricordo che, come sempre, per tutti i dettagli puoi scaricare il report completo, il link è nella descrizione di questo video. Torricella Peligna sorge su un crinale roccioso a circa 900 metri di altitudine tra le valli del Sangro e dell'Aventino. Il borgo gode di una posizione panoramica privilegiata, offrendo una vista spettacolare sul versante orientale della Maiella. Iniziamo ascoltando Carmine, il sindaco di Torricella Peligna. È un comune che garantisce la possibilità di avere una buona qualità della vita, è un comune dove è possibile apprezzare lo spirito di comunità e quello fa la differenza rispetto a una città, rispetto a un aggregato più grande, dove magari si vive in maniera individualista. Invece qui c'è la possibilità di vivere in comunità. Torricella Peligna è un paese che potrebbe riuscire ad attrarre perché si vive bene ed è possibile scoprire una realtà autentica. È il paese di John Fante, Torricella Peligna. Torricella Peligna diede i natali a Nick Fante, il padre di John Fante, che è un po' l'autore italo-americano, emblema dell'emigrazione, emblema dell'adattamento in un mondo e in culture diverse. Ecco, la nostra è una cultura accogliente, una cultura che può essere attrattiva, perché ci dà la possibilità di avere un'ottima qualità della vita. Tu che mi stai guardando, vieni a Torricella perché è un bellissimo posto, un bellissimo paese dove, ripeto, si vive bene. Ok, adesso verifichiamo se è veramente così. Iniziamo a esplorare il territorio. Questo è il corso principale del paese. Qui il decoro urbano è buono. Però, appena ci si addentra nelle vie laterali, si nota un certo disordine urbanistico che ha avuto origine dalla ricostruzione del dopoguerra. Ho appuntamento con Chiara nella parte più alta del paese, dove sorge l'obelisco in ricordo dei caduti dalla guerra. Ops, ho sbagliato strada. Sembra chiusa ed è molto stretta. Magari sarebbe utile un cartello. Da questa parte è meglio. Eccomi arrivato. Adesso ascoltiamo Chiara, che ha organizzato egregiamente la mia visita nei comuni che fanno parte del progetto Aventino Valle della Biodiversità. Io mi chiamo Chiara Scirè, sono nata e cresciuta nelle Marche e nel 2022 mi trasferisco a Torricella Peligna, qui in Abruzzo. Svolgo la professione di consulente del lavoro e la mia più grande passione che è la politica territoriale e la politica di montagna. Vengo da un'esperienza decennale di assessorato nella regione Marche ad Amandola e qui sono consigliere comunale e responsabile aree interne provinciale del mio partito. Questo progetto, di questa comunità di progetto che si appresta a diventare anche associazione, è cosa ardua, ma io sono sicura che te, con i tuoi video e con le interviste che andremo a fare in ogni paese appartenente a questo grande progetto, riusciremo a capire bene di ciò che si tratta. È un progetto che parte dal basso, dai cittadini, dalla scuola, dalle associazioni, con il supporto delle amministrazioni locali, 15, e con enti molto importanti con cui abbiamo l'onore di partecipare. Tu, che mi stai guardando, vieni nella Valle della Biodiversità e può darsi che ti fermerai come mi sono fermata io. Questa è la parte più alta del paese di Torricella Peligna, che, come dicevo prima, non ha una zona tipicamente turistica, per intenderci quelle con le case in pietra tipiche dell'immaginario collettivo sui borghi antichi. Però ci sono sicuramente molti angoli piacevoli e, soprattutto, da qui la vista è spettacolare su tutto il territorio circostante.
Territorio che in parte ho visitato e dove ho trovato anche iniziative particolari. Te ne parlo in altri video. Per ora rimaniamo in paese, a Torricella Peligna. Ciao, sono Laura Di Biase e sono la responsabile della Mediateca Gionfante. Qui ci troviamo nel Museo Civico di Torricella, che è stato inaugurato a luglio del 2025, quindi è proprio un museo, un nuovo allestimento. Abbiamo suddiviso il museo in 3 aree. Questa prima parte l'abbiamo dedicata al sedano nero di Torricella Peligna, che è un prodotto tipico di questo posto, che è stato riscoperto grazie a dei progetti di valorizzazione e di riscoperta di questo ortaggio. E qui c'è un plastico che rappresenta gran parte del territorio di Torricella. La Mediateca Gionfante è dedicata ad un autore italo-americano che ha le sue origini proprio qui a Torricella Peligna. Il padre viveva nella zona delle coste, quindi la parte più antica di questo borgo, ed è emigrato in America. È stato un autore molto importante, ha scritto diversi libri, tra le sue opere più importanti ricordiamo Chiedi alla polvere e Aspetta primavera a Bandini. In questo piccolo paese da oltre 20 anni stiamo portando avanti il progetto dedicato al festival letterario dedicato proprio a questo autore. Devo essere sincero, leggo molto, ma non avevo mai sentito parlare di Gionfante. La cosa mi ha incuriosito. Così, dopo qualche giorno, ho comprato questo libro ed è stata una lettura veramente piacevole. Questo piccolo museo contiene vari oggetti molto particolari. È un'oliera in pietra e questa dobbiamo immaginarla proprio come un sistema di conservazione dell'olio, quindi aveva delle cerniere ed una grande copertura in legno. Qui abbiamo la base di un togato, questa è una statua che è stata datata insomma, intorno al 310, intorno al I secolo a.C. ed è stato oggetto di recenti studi da parte dell'Università Gabriele D'Annunzio di Chieti Pescara. Qui abbiamo la riproduzione dell'armatura completa del guerriero italico. L'originale è esposta a Juvanum, queste sono le sue condizioni attuali e noi abbiamo scelto di riprodurla grazie ad un progetto appunto per dare proprio l'esempio delle fattezze in origine, quindi delle varie decorazioni che c'erano. Invece in quest'ultima area abbiamo quella che noi chiamiamo la mummia di Torricella ed è un reperto antropologico risalente al 1600, è stata scoperta quasi per caso, si può dire, sotto la chiesa di San Giacomo, la chiesa madre di Torricella Peligna, ed è il corpo di una persona che è stata sepolta lì. Poi le condizioni che si sono create sotto il pavimento della chiesa hanno permesso la mummificazione naturale, quindi non è un corpo che è stato trattato per arrivare alla mummificazione. Nella Mediateca ho scoperto anche un pregiato ortaggio abruzzese, il sedano nero di Torricella Peligna. Chiara mi ha fatto conoscere uno dei principali produttori e valorizzatori di questo ortaggio. Sono Anna Di Marino, la titolare dell'azienda omonima Di Marino. La mia famiglia è sempre stata una famiglia che ha coltivato, sono la terza generazione praticamente, solo che loro si erano focalizzati prevalentemente sull'allevamento di bestiame e olio extravergine di oliva. Quando sono subentrata io con mio fratello abbiamo eliminato gli animali e quindi ci siamo dedicati esclusivamente alla coltivazione di cereali, di olio e di ortaggi. Gli ortaggi che andiamo a produrre sono tanti, dall'aglio rosso alle zucchine, melanzane, carciofi, gli asparagi, che non sono completamente tutti coltivati, ma è una sorta di incrocio fra, diciamo, quelli selvatici però coltivati. E in modo particolare nel 2020 mi sono fatta promotrice di un progetto di comunità col GAL Maiella Verde. Mi sono dedicata al recupero del sedano nero di Torricella Peligna. È uno appunto degli ortaggi che storicamente sono state ritrovate fonti storiche, che veniva coltivato nei nostri orti fin dal 1700 circa. Perché si chiama nero come quello di Trevi? Perché appartiene alla varietà con un colore più verde scuro,
motivo per cui ne viene fuori questo nome, ma in realtà non è nero. Abbiamo realizzato una carta d'identità di questo prodotto e da qui è venuto fuori che il nostro sedano è unico e questo scaturisce dal nostro territorio, dai nostri terreni, dal nostro clima, insomma da tutta la situazione morfologica che abbiamo nel nostro territorio. Nel corso di questi anni abbiamo cercato di elaborare dei prodotti trasformati, perché essendo un prodotto che comunque è fresco e si va a rovinare facilmente, e quindi abbiamo pensato di fare dei trasformati. Abbiamo realizzato una birra artigianale non filtrata con appunto il sedano. Così come abbiamo provveduto a fare dei campioni di marmellata, o meglio composta. Un altro prodotto è il sale di sedano. Che cos'è il sale di sedano? Non è altro che del sedano essiccato. Stiamo provando con un'azienda agricola del posto, anzi due. Stiamo cercando di fare dei formaggi col sedano essiccato. Tutte queste belle cose che sono state fatte in questi anni sono stati riportati in questa pubblicazione che siamo riusciti a fare. Abbiamo raccolto anche tutte le varie ricette che sono state realizzate nei vari eventi e nell'ultimo anno siamo riusciti a creare anche questo progetto della Valle della Biodiversità. In questo progetto c'è l'obiettivo di creare l'orto madre, andrà a salvaguardare, quindi a non far scomparire tutte la biodiversità che per noi del territorio è importantissimo. Poi, tra i terreni ondulati, ho conosciuto anche uno dei titolari di un'altra grossa azienda agricola locale che produce anche il grano per nomi famosi della pasta italiana che sicuramente hai mangiato anche tu. Qui siamo alla fattoria La Guardata. Io sono Tiziano Teti, sono nato e cresciuto, ho sempre vissuto in questo paese, sono molto legato al paese. Abbiamo qua un'azienda che abbiamo rilevato insomma da una piccola azienda di famiglia. Mio padre in questi terreni aveva al pascolo delle mucche, delle pecore. Erano terreni che erano rimasti incolti per tanti anni perché è un paese come tanti paesi delle aree interne che ha subito l'immigrazione e quindi negli anni 60 e 70 questi terreni erano rimasti incolti. Io e mio fratello li abbiamo rimessi a coltura, abbiamo prodotto soprattutto nei primi anni il grano duro per i pastifici qui vicino di Fara San Martino. Successivamente abbiamo ripotenziato l'allevamento, abbiamo trasformato la nostra macelleria in punto vendita aziendale dove vendiamo appunto le carni allevate nel nostro allevamento, oltre a prodotti di altre aziende agricole del territorio. Oltre poi a fare questo, siccome noi abbiamo avuto sempre la passione anche per i cavalli, da ragazzi portavamo le pecore al pascolo a cavallo e quindi questa passione del cavallo poi abbiamo inserito tra le nostre attività anche un maneggio. Negli ultimi anni stiamo ancora incrementando questa parte diciamo turistica, facciamo appunto i centri estivi per ragazzi, visite aziendali, fattorie didattiche e anche degustazioni dei prodotti tipici. Un'altra visita molto interessante è stata quella al Giardino delle Rose Dimenticate, dove Antonio mi ha parlato non solo di rose, ma anche di un personaggio dalla forza sovrumana. Non posso riassumere tutto in poche parole, te lo farò vedere in un video separato. Adesso vediamo il punteggio che ha ottenuto Torricella Peligna analizzando in modo oggettivo decine di parametri. Trovi tutti i dettagli nel report che puoi scaricare, il link è nella descrizione qui sotto. Per l'indice vivibilità si analizzano i risultati di 10 macro aree che vanno dall'accessibilità alla presenza di negozi e servizi fino alla sicurezza del territorio. Su una scala da 0 a 100, Torricella Peligna ottiene 64,15 punti. L'indice evoluzione si basa sull'analisi di una serie di parametri che definiscono un progetto importante per lo sviluppo locale e per il contrasto allo spopolamento. In questo caso abbiamo preso in considerazione il progetto Aventino Valle della Biodiversità, quindi su una scala da 0 a 10 Torricella Peligna ottiene 9 punti come gli altri comuni che fanno parte del progetto. L'indice vitalità analizza vari parametri, tra i quali i trend demografici, l'indice di vecchiaia e il benessere economico. Su una scala da meno 10 a più 10, Torricella Peligna ottiene meno 4,50 punti.
Elaborando in modo ponderato i risultati precedenti si ottiene l'indice globale che ti permette di confrontare immediatamente tra loro piccoli comuni italiani. Per questo indice, su una scala da 0 a 100, Torricella Peligna ottiene 59,54 punti. Ci vediamo nel prossimo piccolo comune che analizzeremo. Per non perderlo, iscriviti al canale YouTube Rurale Digitale e ovviamente non dimenticare un like, un hype, la condivisione su altri social, ma fammi anche sapere cosa ne pensi su Torricella Peligna. Poi, se vuoi che analizziamo anche il tuo comune o vuoi collaborare con noi, guarda questo video e poi contattami.